Palermo e Caltanissetta ai primi posti tra le siciliane con un balzo in avanti di bene 47 posizioni per Leo Luca Orlando. Ragusa, Messina e Trapani, Fanalino di Coda assieme al governatore regionale Rosario Crocetta. E' questo il quadro siciliano che emerge dalla Governance Poll 2016, la classifica sul gradimento degli amministratori stilata dall'Istituto IPR Marketing per il Sole 24 Ore e pubblicata oggi dal Quotidiano. Si tratta di un sondaggio tra i cittadini volto a giudicare la figura del sindaco nel suo complesso. Per quanto riguarda i primi cittadini, fa bene 47 passi davanti rispetto al 2015 il sindaco di Palermo. Leo Luca Orlando si piazza infatti al trentesimo posto rispetto alla posizione numero 77 dello scorso anno. Situazione pressoché invariata per Giovanni Ruvolo, sindaco di Caltanissetta, al trentesimo posto. Lo scorso anno l'amministratore Nisseno era al secondo posto tra i sindaci siciliani più amati e trentatresimo nella generale. In discesa al quarantatresimo posto Calogero Filetto, il sindaco di Agrigento nel 2015 si piazzava al ventesimo posto, primo tra i siciliani. Più giù al settantunesimo posto troviamo il sindaco di Siracusa Giancarlo Garozzo, assieme ad Enzo Bianco, sindaco di Catania, e a Maurizio Di Pietro di Enna. Chiudono la classifica siciliana confermando i risultati dello scorso anno i sindaci di Ragusa, Messina e Trapani. Al novantottesimo posto troviamo Federico Piccitto e Renato Accorinti, mentre al centoduesimo Vito Damiano. A livello nazionale è il sindaco di Torino, Chiara Pendino, il vincitore assoluto del Governance Poll 2016. Un risultato in estrema contrapposizione con quello dell'altro sindaco, Cinque Stelle, eletto nel 2016. Virginia Raggi, primo cittadino di Roma, sprofonda al penultimo posto con il 44% di consensi. In particolare, il primo cittadino di Torino realizza una crescita di 7,5 punti rispetto al consenso ottenuto lo scorso anno e ottiene il 62%. Il sindaco di Roma, invece, registra una forte pressione perdendo circa un terzo del consenso ottenuto alle elezioni della scorsa primavera. Alla secondo posto della classifica nazionale si piazza Dario Nardella, PD, primo cittadino di Firenze, mentre al terzo posto si trova Federico Pizzarotti alla guida del comune di Parma con il 60,5%. Primato negativo, dicevamo, per la Sicilia con il governatore, Rosario Crocetta, che si piazza all'ultimo posto tra i presidenti di regione, confermando di fatto i risultati dello scorso anno. Primeggia il Veneto con Luca Zaia, Lega, al primo posto con il 60% dei consensi, seguito da Enrico Rossi, PD, che guadagna il 9% rispetto alla precedente rilevazione e si ferma al 57%. Medaglia di bronzo al presidente della Lombardia, Roberto Maroni, Lega, che arriva al 54%, più 11,2%.